Volevo sentire Nicola Gardin di Indipendenza Veneta, perché c'è in corso questo contenzioso tra Indipendenza Veneta, Alessio Morosin, e Indipendenza Noi Veneto di altri indipendentisti, Comencini, Cantarutti, eccetera. A che punto è lei ci può aggiornare su questa vicenda? Perché a Venezia i giudici hanno dato ragione a voi, in altre province le cose sono andate in altro modo, no Gardin? Beh sì, intanto lo sapremo solo domani, penso, sì. Ma questo penso sia una cosa che quello che più mi dispiace è aver visto comunque un partito molto forte giocare con questa parola indipendenza Veneto al posto di Veneta, noi siamo un gruppo che è nato proponendo, abbiamo proposto a Zaia nel 2012, raccogliendo le prime 20.000 firme di referendum, ci aspettavamo che la politica veneta facesse quello per cui è pagata e si muovesse a fare questo referendum. Abbiamo visto che la politica veneta non è altro che la succursale della politica italiana. Quindi il teatro della politica non vuole far altro che distogliere l'attenzione dei cittadini su quelli che sono i problemi reali. Il problema reale è che il Veneto versa 70 miliardi di euro all'anno a Roma. Quindi il destra, sinistra, Renzi, Zaia, a parte che secondo me Zaia e Renzi erano già d'accordo perché gli hanno messo la Moretti, vuol dire che volevano far vincere Zaia. Poi però si sono trovati Indipendenza Veneta. Indipendenza Veneta in 2 settimane ha tirato su le 20.000 firme, molte più di quelle che servivano, un movimento che è popolare. Se guardate il sito indipendenzaveneta.com vi rendete conto, e i politici prendono paura ogni giorno che lo guardano, perché vedono serate ovunque, ci sono problemi a gestire tutto questo calendario. Perché? Perché noi siamo dei cittadini che, consapevoli di dover fare un atto di, la educazione civica, si sono messi a fare quello che non volevano fare o delegavano altri. Io ho una moglie svizzera e ho 2 bambini, adesso sono un architetto senza lavoro. Io sinceramente di mettermi consigliere regionale eccetera non era proprio nella mia intenzione. Io volevo fare l'architetto, il mio futuro spero sia fare l'architetto. Questa pausa che noi abbiamo dovuto prendere è perché il sistema è andato così, non c'è stata risoluzione votando questi partiti, perché appunto, ripeto, i partiti vogliono solo che il Veneto versi 70 miliardi e li porti a Roma. Io mi sono diviso i 70 miliardi per i 579 comuni veneti. Poi ho detto, voglio sapere quanto versa un comune di media a settimana. Beh, la cifra, se chiedo a uno di voi, 2.300.000 euro. Vi pare normale che ogni settimana la media sia che ogni comune versi questa cifra e riceva quanto? 300.000 sindaco? Quanto riceve un comune? Siamo a... Allora, tutti questi fatti, questo Milano, tutte queste cose sono altro che utilizzare altri modi per distogliere l'attenzione dei cittadini. Noi ci dobbiamo focalizzare su quello che è il nostro problema. Il Veneto adesso versa questi 70 miliardi, vuole sapere a cosa servono, perlomeno a cosa servono, perché secondo me in 10 anni l'Italia, Terra Baltico, 70 miliardi 21 di residuo fiscale, 9 di interessi sul debito pubblico. Ora qualcuno sa dirmi cos'è sto debito pubblico? Io ho trovato su un mercatino antiquario un manifesto del 1866, Regno d'Italia, suddivisione del debito pubblico italiano. Quindi questo Stato, che ha come bandiera il tricolore, ricordiamo il vessillo della 55esima Brigata a Cavallo di Napoleone, è stato creato appunto perché noi paghiamo questo debito pubblico che va a finire su questa Banca d'Italia, che è sua di altre banche, ma non ci dà i servizi minimi necessari. Stamattina mi sono svegliato, ho preso la mia macchinina, sono partito a cercare di trovare un lavoro e mi sono trovato gli stradini con la cazzuola a tappare i buchi. Noi appunto 2.300.000 euro a comune Veneto di media a settimana
E io devo vedere queste scene qua. Quando vado in Svizzera mi trovo mio cognato e vedo un vigile del fuoco che sta lavorando sui tombini. Dopo un'ora torno indietro a casa da sto mio cognato in Svizzera e vedo ancora sto vigile del fuoco e ho detto: ma c'è un problema serio? No, perché? Insomma, c'è il vigile del fuoco che sta guardando dentro i tombini. Beh, è normale, bisogna fare la manutenzione. Cioè, io veramente ogni volta che vado in Svizzera torno indietro con delle perle di civiltà. E mi dico, noi abbiamo avuto 1100 anni di storia, abbiamo la capacità di ripeterli, perché noi siamo veneti e abbiamo la possibilità di anche espandere il nostro progetto di indipendenza veneta a tutte le altre regioni, affinché i cittadini recuperino il senso di Stato e la vicinanza con le istituzioni. Lo Stato deve servire solo a dare dei servizi, non a farci ridere o piangere in televisione continuamente. Per piacere, un minimo di rispetto per la nostra intelligenza. Dividi e impera che non risolve ci mettono uno di qua, uno di là a litigare tra di noi, quando dovremmo tutti metterci assieme e dire: signori, cosa fate dei 70 miliardi di euro del Veneto a Roma? Mi date una risposta? Lei mi può dire dove vanno le giornate turismo, mi pare, no? Superiore a qualsiasi altra regione, perfino Allora, il Veneto indipendente, che cosa, come gestireste un'emergenza come quello dei profughi? Insomma, qual è la linea di indipendenza veneta? Beh sì, mi sono sognato anche alcuni punti. Allora, intanto volevo rispondere al signore di Chioggia Mantovano. Un Veneto indipendente, ripeto, dati Unioncamere, sarebbe secondo solo a Lussemburgo il secondo anno, già dal secondo anno. Anche fosse il terzo, a me andrebbe benissimo. E questo lo si può fare solo se appunto si riacquista la nostra sovranità. Ora l'Italia sta utilizzando i partiti per togliere quello che è la nostra sovranità e grazie appunto a dei finanziamenti finanzia i partiti in modo che ci illudano di un qualcosa. Questo discorso dell'autonomia che vedo ora anche nella sinistra, difatti non ci capisco bene niente, perché vedo la sinistra che parla di autonomia, la destra che parla, Zaia che parla della sanità, quando di solito erano temi magari c'è una confusione totale adesso nella politica, perché appunto adesso poi in campagna elettorale passa la stella idee geniali, come diceva prima appunto l'amico, perché non si sono accorti prima e solo adesso non si capisce. Comunque non si potrà mai sistemare questa Italia se tu appunto non la vuoi sistemare come noi vogliamo farla, con un rapporto diretto. Allora, la democrazia diretta vuol dire riottenere quella sovranità e riottenere il controllo delle nostre tasse. Il dato che ho dato prima, i 2.300.000 euro, so che adesso vedo tutti sbuffare qua dentro da fastidio che i cittadini lo sappiano, ma devono saperlo: 2.300.000 euro a settimana a ogni comune. Ora mettetevi nei panni di un sindaco che potrebbe avere nel suo piccolo stato comune, come qualcuno magari vuole prendere in giro il nostro progetto che è serio, perché guarda comunque un grande Stato. Lei che è stato all'estero mi può confermare quanto Veneto c'è all'estero. Io lo facevo per mestiere, andavo appunto in Arabia, andavo in Russia e si parlava solo veneto in aereo durante questi viaggi che mi ricordo facevo. Quindi riottenere la sovranità per garantire la sicurezza, garantire la sanità. Io adesso mi è successo, le racconto un episodio, sono svenuto di notte, ho battuto la testa, sono andato dal dottore, mi sono fatto fare appunto questa carta. Il dottore ci siamo presentati perché neanche mi conosceva, tante volte che sono andato nella mia vita, e mi ha dato questa carta, come si chiama? La ricetta, l'impegnativa. Bene. Io vedevo il dottore che mi segnava al computer, quindi mi immaginavo che mi stesse già ordinando praticamente la visita. Invece no, mi ha dato un fogliettino che io ho dovuto portare in ospedale, fare una fila, consegnare, aspettare un altro mese per poi fare una visita. Cioè, questo nel 2015, pagando le tasse che noi paghiamo. Io rimango veramente sconcertato da queste cose. Io penso che questa volta Indipendenza Veneta, e vede appunto me candidato in Consiglio regionale, perché appunto i cittadini hanno cominciato a darsi animo, a voler risolvere anche quello che è il problema del sociale. Io penso che si
si prenderà una grande botta, vedrete alla fine della campagna elettorale quale unione ci sarà contro l'indipendenza veneta, perché stiamo appunto sbaragliando tutte le cifre che finora sono state immaginate.